Un caro saluto a tutti ragazzi da Piergiovanni Salimbeni e benvenuti nel mio canale YouTube dedicato al mondo del binocolo, degli strumenti ottici e digitali. Oggi vi vorrei presentare un binocolo con un ingrandimento molto interessante che vi anticipo ho apprezzato particolarmente nell'uso astronomico. Si tratta del Vortex Skybub 18x50 HD e costa circa 1230 euro, ha una garanzia a vita ed è stato gentilmente fornito dal distributore italiano Origin STB. Su Binomania, come sempre, potrete trovare una recensione molto approfondita. Io però ve ne parlerò subito dopo la breve sigla, quindi nel frattempo, se volete, potete iscrivervi gratuitamente al mio canale per rimanere sempre aggiornati. Ci vediamo tra pochissimo. Come avrete compreso dal prezzo, si tratta di un binocolo di fascia medio-alta che si distingue per la sua robustezza e versatilità. Questo modello è progettato per offrire prestazioni elevate sia nell'osservazione della fauna selvatica che nella contemplazione del cielo notturno. Il Vortex Skybub 18x56 HD è un binocolo con un peso di 1280 grammi con i tappi 1230 senza. Ha un design classico con una cerniera centrale e un ampio ponte centrale che facilita la presa. La protezione in gomma poi offre un grip antiscivolo, mentre l'armatura è progettata per resistere agli urti. È impermeabilizzato e riempito con gas argon, prevenendo quindi la formazione di condensa interna. Questo è un aspetto fondamentale, ad esempio, per l'uso in ambienti umidi come le paludi. La manopola di messa a fuoco è grande e può essere utilizzata agevolmente anche indossando i guanti invernali. Inoltre la manopola è stata godronata per aumentare il grip. Essendo un binocolo concepito per le osservazioni a lunga distanza, non eccelle ovviamente nella brevità della messa a fuoco e anche la distanza minima che ho misurato è pari a circa 5,5 metri. Per raggiungere l'infinito è necessario ruotare la manopola in senso antiorario per circa 3,5 giri. Invece da 10 metri verso l'infinito basta poco meno di un giro. I movimenti comunque della messa a fuoco si sono dimostrati fluidi e precisi senza blocchi o impuntamenti. La regolazione delle diottrie è invece affidata a una ghiera sull'oculare destro, che è ottimizzata con un sistema di blocco. Si solleva per sbloccare i movimenti. La ghiera è grande e presenta comunque numerose tacche di riferimento. Sull'armatura in gomma poi troverete i classici riferimenti più o meno e trattino. Molto utile invece il sistema di aggancio rapido che state vedendo fornito di serie. Ci sono infatti due componenti principali, uno da fissare la filettatura del binocolo e l'altro la piastra fotografica. In tal modo potrete sganciare o agganciare rapidamente a vostro piacimento il binocolo sul treppiede. Gli obiettivi sono definiti HD, in realtà è un sistema dotato di vetri ED, quindi Extra Low Dispersion, vetri a bassa dispersione, che garantiscono delle immagini nitide al centro del campo con un discreto contrasto. Anche se la tonalità dei bianchi tende leggermente verso il caldo, la qualità ottica è ottima per la fascia di prezzo, rendendolo, secondo me, un'opzione valida per diversi tipi di osservazione. Gli oculari del Skybub inquadrano un campo di 64 metri a 1000 metri, quindi ha un campo reale di 3,7 gradi che comporta circa 67 gradi di campo apparente, quindi è un binocolo che definirei grandangolare. Inoltre alla mia distanza interpupillare di circa 66 mm ho notato che c'è spazio a sufficienza per inserire il naso tra i tubi ottici, quindi è un binocolo confortevole. Vortex dichiara un'estrazione pupillare di circa 16 mm, personalmente sono stato in grado con gli occhiali da sole qui in montagna di osservare quasi tutto il campo di vista, ma se siete portatori di occhiali vi consiglio comunque, se possibile, di provarlo prima dell'acquisto. Relativamente ai prismi, sono stati utilizzati, come vedete dal design, dei prismi a tetto Smith Passion. La pupilla è circolare con poca luce diffusa e comunque è un field stop, quindi il bordo è abbastanza netto. Le lenti del binocolo poi sono state ottimizzate con un rivestimento multistrato antiriflesso su ogni superficie ottica definito XR Plus, che migliora quindi la trasmissione della luce rispetto ai semplici multistrato o monostrato.
Oltre al trattamento multistrato è presente l'Armor Tech, che è un trattamento ultra resistente antigraffio che protegge le lenti esterne dai graffi, dall'olio, dallo sporco, facilitando nel contempo la pulizia delle superfici esterne. I prismi a tetto poi, come sempre, sono rivestiti con un trattamento di correzione di fase che migliora quindi il contrasto e la risoluzione delle immagini. Vi invito come sempre a leggere l'articolo per comprendere al meglio le aberrazioni geometriche e cromatiche. Io vi posso anticipare che questo binocolo è un formato molto critico, quindi è un 18x56, è un rapporto focale molto aperto, quindi seppur abbia ottiche D mostra sempre un poco di aberrazione cromatica, in particolare sui contorni di soggetti molto contrastati, come ad esempio dei rapaci contro il cielo. Di contro, nelle normali condizioni di luce, quindi luce diciamo così più naturale, osservando il paesaggio è limitato e a volte inesistente. Il campo di vista però è quasi piatto fino al bordo e questo è un dettaglio che mi è veramente piaciuto tantissimo. Nell'osservazione diurna con luce laterale solare molto intensa si nota talvolta una leggera presenza di luce diffusa nella parte opposta del campo, ma l'ho visto anche su binocoli dal prezzo decisamente superiore. Nel birdwatching, seppure sia un binocolo 18x56, ritengo che sia ottimale per, ad esempio, le osservazioni dei rapaci a media-lunga distanza. Ho notato inoltre che poi rispetto a un cannocchiale angolato a 45 gradi, mentre si cerca di inquadrare un rapace in volo, il binocolo offre una visione più stabile, chiara e immediata e comunque con un buon livello di dettaglio anche a grande distanza. In questo caso, secondo me, questo 18x56 performa come uno spotting scope da 65 mm di diametro quando usato anche a 25 ingrandimenti. Ovviamente è più comodo e rilassante da utilizzare, quindi ottimale ad esempio nelle osservazioni prolungate oppure durante i monitoraggi o i censimenti. Nell'osservazione del paesaggio, soprattutto qui dal Monte Sette Termini, dove vedete sullo sfondo le Alpi, il Vortex Skyhub ha dimostrato di fornire delle belle prestazioni, perché comunque il campo di vista è quasi perfetto fino al bordo, tanto che con l'accomodamento visivo io non ho notato praticamente differenze nell'uso diurno, quindi fornisce un campo di quasi 67 gradi, ben comunque illuminati, con una buona correzione cromatica, una tonalità un po' calda, però anche in questo caso performa come uno spotting scope da almeno 25x, perché con due occhi avete la possibilità di percepire con più facilità le informazioni raccolte dai grandi obiettivi da 56 mm. Il binocolo però si distingue particolarmente nell'osservazione astronomica. Durante le mie osservazioni ho trovato che offre immagini quasi paragonabili e spesso superiori a quelle dei più grandi ed economici binocoli con prismi di Porro che trovate sui 200-300 euro nel formato 16x70. Ho avuto il piacere ad esempio di osservare qui dal Monte Sette Termini la galassia di Andromeda, che occupa quasi la metà del campo visivo insieme alla sua galassia satellite, che vi ricordo è la NGC 205. Anche il doppio ammasso di Perseo mostra una miriade di stelle coloratissime su uno sfondo scuro e si vede anche la forma della nebulosa della Lyra M57. Le Pleiadi poi sono un oggetto veramente eccezionale e la nebulosa di Orione mostra un discreto velo di nebulosità. Poi ribadisco anche che le stelle, quindi le immagini stellari, sono quasi perfette fino al bordo e comunque mi è sembrato più puntiforme rispetto ai prodotti economici nel formato che ho appena accennato. Beneficerete quindi di immagini stellari come capocchiette di spillo fino a circa il 90% dal centro del campo. Oltre interviene un po' la coma e l'astigmatismo a rovinare l'esperienza, ma nel complesso secondo me è stata una osservazione astronomica ieri sera veramente molto soddisfacente. È giunto adesso il momento, in sintesi, di parlarvi dei pregi e dei difetti. Tra i pregi offre un buon rapporto prezzo-prestazioni. Risulta eccellente per le osservazioni del paesaggio a media-lunga distanza, per le osservazioni dei rapaci e dei censimenti e soprattutto performa molto bene in astronomia. Poi è robusto e impermeabilizzato e quindi resistente agli agenti atmosferici. La resa ottica è molto buona, con immagini definite anche a bordo del campo nell'uso diurno e senza notevoli distorsioni. Poi l'accessoristica è anche completa, come potrete vedere dalle fotografie, includendo l'adattatore rapido per il montaggio sul treppiede fotografico. Ovviamente, come tutti i prodotti, ha anche qualche difetto.
Il campo di vista è un po' limitato rispetto ad alcuni top di gamma, anche se il paragone purtroppo si può fare con i 15x56, visto che di 18x ce ne sono veramente pochi sul mercato. E poi ovviamente non si può sfruttare a mano libera, io talvolta l'ho fatto utilizzando i gomiti in appoggio, però i 18 ingrandimenti vanno sempre ragazzi gestiti su un treppiede. In sintesi, ritengo che il Vortex Skybub 18x56 HD sia uno strumento versatile e potente, adatto a diverse applicazioni dall'osservazione della natura a quella astronomica. Con un prezzo di circa 1230 euro e una garanzia a vita, rappresenta un'ottima scelta per gli appassionati. Grazie alla sua capacità di offrire dettagli eccellenti e un'ottima visione comunque globale, ottimale, è in grado di soddisfare anche gli osservatori più esigenti e un prezzo che ritengo molto interessante. Ringrazio come sempre Mauro Spozio, che è il responsabile commerciale della Origin STB, per avere fornito il binocolo oggetto di questo test, lasciandomi libero, come sempre, di citare le mie impressioni pratiche sul campo. Ringrazio inoltre tutti voi che mi state seguendo, sempre più numerosi, su questo canale, sui social che trovate qui sotto in descrizione, e soprattutto vi invito a venire a visitare binomania.it, che è il sito più grande, presumo, in Italia, ma forse anche al mondo, oggi esagero, per presenza di recensioni di strumentazione ottica. Ormai abbiamo superato i 1000 articoli. Se ancora inoltre non l'avete fatto, potete iscrivervi a questo canale utilizzando l'icona qui in alto. Un carissimo saluto a tutti voi qui dal Monte Sette Termini, da Pier Giovanni Sanimbeni, e buone osservazioni. Ciao ragazzi!